Pocos, locos, malunidos, 100 concas e 100 berritas, un popolo rivoltoso. Gli spagnoli avevano paura delle nostre sublevazioni. Banditi, ignoranti, sardignoli, plebei. È stato detto nel Parlamento del Regno d'Italia che il sardo è di poco superiore alle bestie. Hanno fatto studi sul cervello dei sardi per scoprire i geni della delinquenza. I morti della brigata Sassari e di Bugerro. Il grande Cillocco, carne da macello. E retrogradi. Non sappiamo fare impresa, non sappiamo fare sistema. Zona franca, zona procrastinata all'infinito. Sembra che godiamo quando diritti acquisiti non ci vengono riconosciuti. Sindrome di Stoccolma da colonizzazione. Emigrazioni massive fin dai primi anni del Novecento. Spopolamento, uranio, torio, fabbriche di bombe, poligoni militari stranieri. Sembra che la Sardegna sia la fabbrica dell'infelicità. Infelicità indotta da politici nostrani tra i più infingardi. Le industrie cancerogene della fine degli anni 60. Eccellenze archeologiche stuprate. La nostra storia ridicolizzata. Secondo loro i geni nascono tutti altrove. Qui nascono solo pastori e banditi. Abbiamo imparato la tiritera che i vari colonizzatori ci hanno propinato, inculcato, siringato, instillato. Hanno compreso il cervello dei sardi di amenità italiane e globaliste. Adesso vogliono sostituire la nostra gente. Dobbiamo dimenticare i mantra che ci hanno cuciti addosso. Dobbiamo ricordare il passato glorioso del popolo nuragico Shardana. Abbiamo distribuito cultura in tutto il mondo occidentale. Dimentichiamo che ci hanno detto quello che siamo e chi siamo. Ricordiamo chi veramente siamo. Non è difficile. Basta rifiutare tutto quello che viene dall'Italia e dal mondo globalizzato. Noi siamo sardi e la Sardegna è il più grande santuario a cielo aperto che esista al mondo.